Posto abbia fine al suo ragionamento, l'alto dottore, e attento guardava nella mia vista s'io paria contento. E io, cui nuova sete ancor frugava, di forte acea e dentro dicea forse lo troppo dimandar chi fuori grava. Ma quel padre verace che s'accorse del timido voler che non s'apriva, parlando di parlare ardir mi porse. Anch'io, maestro, il mio veder s'avviva, sì nel tuo lume, ch'io discerno chiaro quanto la tua ragion parti o descriva. Però ti prego, dolce padre caro, che mi dimostri amore a cui riduci ogni buono operare e il suo contrario. Trizza disse per me l'acute luci dello intelletto e i fieti manifesto l'error dei ciechi che si fanno duci. L'animo che è creato ad amar presto, ad ogni cosa è mobile che piace, tosto che dal piacere in atto e testo. Vostra apprensiva da esser verace tragge intenzione, e dentro a voi la spiega, sì che l'animo ad essa volger face, e se rivolto, inver di lei si piega. Quel piegare è amor, quella è natura che per piacer di nuovo in voi si lega. Poi come il fuoco muovesi in altura, per la sua forma che è nata a salire, laddove più in sua matera dura, così l'animo preso entra in disire, che è muto spiritale e mai non posa, finché l'accusa amata il fa gioire. Or ti può apparer quant'è nascosa la veritate alla gente ch'avvera, ciascun amore in sé laudabil cosa, però che forse appar la sua matera sempre esser buona, ma non ciascun segno è buono, ancor che buona sia la cera. Le tue parole e il mio seguace ingegno, rispose lui, m'hanno amor discoverto, ma ciò m'ha fatto di dubbiar più pregno, che s'amore di fuori a noi offerto, e l'anima nuova con altro piede, se dritto o torta va, non è suo merto. Vegli a me, quanto ragion qui vede, dirti poss'io, da inti là t'aspetta, pura Beatrice, che opera di fede. Ogni forma sostanziale che setta è da matera ed è con lei unita, specifica virtute ha in sé colletta, la qual senza operar non è sentita, né si dimostra mai che per effetto, come per ver di fronte impianta vita, però là onde vegna lo intelletto delle prime notizie uomo non sape e dei primi appetibili l'affetto, che sono in voi sì come studio in ape di farlo mele, e questa prima voglia merto di lode o di biasmo non cape. Or perché a questa ogni altra si raccoglia, innata ve la virtù che consiglia, ed è l'assenso di tenerla soglia. Questo è il principio là onde si piglia, ragion di meritare in voi, secondo, che buoni e rei amori accoglie e viglia. Color che ragionando andaro al fondo, s'accorser desta innate libertate, però moralità lasciaro al mondo. Onde, poniam che di necessitate, surga ogni amor che dentro a voi s'accende, di ritenerlo e in voi la podestate. La nobile virtù Beatrice intende per libero arbitrio, e però guarda,
che l'abbia a mente, sa parlar ten prende. La luna quasi a mezzanotte tarda, facea le stelle a noi parer più rade, fatta come un secchion che tutto rarda, e correa contro il ciel per quelle strade, che il sole infiamma allor che quel taruma, rasardi e corsi il vede quando cade, e quell'ombra gentil per cui si noma, pietola più che villa mantoana, del mio carcar disposta via la soma, perch'io che la ragione aperta e piana, sora le mie quistioni avea ricolta, stava com'on che sonnolento vana. Ma questa sonnolenza mi fu tolta subitamente da gente che dopo le nostre spalle a noi era già volta. E quale Ismeno già vide a sopo lungo di sé di notte furie calca, purché i tebanti pacco avesse ruopo, cotal per quel giron suo passo falca, per quel ch'io vidi di color venendo, qui buon volere e giusto amor cavalca. Tosto fur sopra noi, perché correndo si movea tutta quella turba magna, e due dinanzi gridavan piangendo. Maria corse in fretta alla montagna, e Cesare per soggiogare Ilerda punse Marsiglia e poi corse in Spagna. Ratto, ratto, che il tempo non si perda per poco amor, gridava gli altri appresso, che studio di ben far grazia rinverda. O gente in cui fervore aguto adesso ricompie forse negligenza e indugio, da voi per tepidezza in ben far messo, questi che vive e certo in non vi bugio vuole andar su pur che il sol ne riluca, però ne dite onde presso il pertugio. Parole fun queste del mio duca, e un di quegli spirti disse: vieni di retro a noi e troverai la buca. Noi siamo di voglia a muoverci si pieni, che restar non potemmo, però perdona, se villania nostra giustizia tieni. E fui abate in San Zeno a Verona, sotto l'imperio del buon Barbarossa, di cui dolente ancor Milan ragiona. E tale ha già un piede dentro alla fossa, che tosto piangerà quel monastero, e tristo figlio d'aver avuta possa, perché suo figlio, mal del corpo intero, e della mente peggio, e che mal nacque, ha posto il luogo di suo pastor vero. Io non so se più disse o se si tacque, tant'era già di là da noi trascorso, ma questo intesi e ritenermi piacque. E qui che mi radogne uopo soccorso disse: volgiti qua, vedine due, venir tanto all'accidia di morso. Diretro a tutti dicea: prima fue morta la gente a cui il mar s'aperse, che vedesse Jordan le rede sue, e quella che l'affanno non sofferse fino alla fine col figlio d'Anchise, se stessa vita senza gloria offerse. Poi quanto forte a noi tanto divise quell'ombre, che veder più non potiersi, nuovo pensiero dentro a me si mise, del qual più altri nacquero e diversi, e tanto d'uno in altro vaneggiai, che gli occhi per vaghezza ricopersi, e il pensamento in sogno trasmutai.